Qui le montagne sbucano dall'acqua e diventano isole. Ogni cosa, dalla natura allo sport, è connessa al lago. Quando esco in canoa, le emozioni scorrono veloci. Mi sento un tutt'uno con gli elementi intorno. Perché sul lago di Zeo, la natura ti parla. E i piccoli borghi sono gioielli nella natura. Qui le strade sono un viaggio. Da qualunque punto, la prospettiva è mozzafiato. Perché il blu del lago non ti lascia per un istante. E ispira gli artigiani come me e mio padre. Nella mia famiglia siamo maestri d'ascia. Scolpiamo la nostra arte nel legno per tramandarla. Perché sul lago di Zeo, la tradizione gira in barca. Vorrei lo vivessi come me, ogni giorno.